le mie poesie sono collage di immagini, colori, sensazioni. Ognuno leggendole può trovare un poco della magia che troppo spesso ogni giorno ci lasciamo sfuggire. È di nuovo inghiottito questo testimone, deturpato da questa primavera bruciante, investito da colori, da amori, spazzati, stuprati, affannosamente sovrapposti ad ossessione, come se le pulsioni incontrollate di eserciti ricostruissero muri tra gente ammassata, deportata. Quanti destini confusi nell'irreparabile irruzione di un cammino, quando l'angoscia appare come eco in una stanza e mette radici, percuotendo la memoria. Dormi. Nella stanza e il tuo sonno finisce per emozionarmi. Questa luce della lampada accende un regno lungamente pensato dentro l'estate e avanza un sottile percorso come un viaggio graffiato. Si sofferma e si tuffa nel mare segreto più forte del sonno rugoso, come un gioco vivo tra le pieghe inviolate del sogno, oltre le nebbie matutine, a liberarmi. Sono qui ad invocare ancora una volta il mio mare. È la decadenza dell'anima che ritorna da un lungo viaggio. Quanto scavare in questa trappola della storia, eppure dentro le correnti risuonano preghiere quando le parole ingannano la voce. C'è troppo vento nel cuore e nel sangue, un ruolo di svantamento dove la sete rimuove la terra e porta alle albe gelate il fragore delle ali. Nell'estensione torbida della città, tra le strade ferite, ultimo spavento in un cortile aperto. Aspetto quel piccolo mondo risollevato nella mancanza di avventure. Mentre volano fantasmi oltre le trasparenze di un'ora impercettibile, non dimentico di essere qui ad inseguire i giorni come un soffio riciclato dal vento. Quale clamore avrà questa aurora intrecciata da mani sui muri e una barca stanca al margine dell'infinito? Tutto già visto, un gioco disperato che inghiotte i colori dei sogni. Un'altra occasione è sul ghiaccio rovente di questa notte. Ci sono anche voi. Sanno solo di tempo le immagini inquiete sovrapposte ad un sentiero nebbioso, ugualmente lucenti a respirare l'alba dolcemente attesa. Ma il giorno rivuole allegria, come un gioco rimbalza sulla finestra, offrendo nuove pezzi di sole. Non cercavo soluzioni assolute ad un passo dal traguardo. Fosse questo giorno a ravvivare l'ansiosa voglia che a volte mi opprime, divorando un infernale ricordo. Avrei travolto l'arcobaleno coi colori d'un lampo, accarezzato scomposto un cuore spezzato da un misero abbraccio. Non è questo vuoto che mi spaventa, è la maschera che nella luce mi attende.
appartengo ai tuoi occhi, alla libertà della notte. Guardo attraverso un nitido vetro, lontano c'è ancora mare aperto. Quel voler continuare a dipingere le periferie con uno slancio profondo ed inoltrarmi in un combattimento incomprensibile, ma esaltato da un occhio invisibile. Dentro la scatola del cuore ormai arrugginita, ho creato nel tempio dorato estraneità, a rischi di consapevolezza, come un soldato senza spada, blindato ad esaltare chissà quale liberazione. Magari occultando i sogni sopravvissuti. Erano fantasmi dentro al mio regno. La ragione è qui, ad interrogarmi nelle profondità, con il rigenerarsi di luce, in fondo agli abissi, in un vortice di emozioni. È un abbandonarsi, visilmente irrequieto, in questi tempi ribelli. Una nuova lama affonda nel mio raccolto, forse addolcita da questa pioggia fresca, come se gli strascichi tenui di una stagione condensassero respiri irrequieti e la solita abitudine si arrestasse come d'incanto dietro il rumorio della città e i vari solchi di erba nuova si dimenassero al di là dell'alba, come se lo scoccare del mattino potesse infrangere inaspettati grovigli di sole. Ho continuato a chiudere il volo. Potrebbe nascere il vento dove corrono le immagini e i suoni stanchi del mattino. Sto scrivendo il tuo cammino attorno ad alberi immobili, ma volano aquiloni alti tra correnti di bufera. Ho continuato a chiudere il volo. Non pensi mai che anche il tempo sia senza alito.